Ben trovate al consueto appuntamento con l'informazione di TV Centro Marche. In apertura andiamo sulle nostre spiagge che questo fine settimana sono le protagoniste dell'iniziativa di Legambiente Puliamo il Mondo, che vede all'opera volontari e studenti. Oggi è stata la volta dell'arenile di Marina di Montemarciano, dove sono entrati in azione anche i SUP per pulire i fondali e, come vedrete nel servizio di Stefano Breccioroli, c'è stato parecchio lavoro anche per loro. Una decina di sacchi di rifiuti raccolti dai ragazzi della prima media sul lungomare dal confine con Marzocca, dunque comune di Senigallia, fino a Marina di Montemarciano, ed altro materiale di scarto, tra cui addirittura un pneumatico, sì, avete capito bene, un pneumatico, trovato in mare dai sommozzatori del gruppo Sea Scout. È risultato di un'iniziativa particolare organizzata dal comune di Montemarciano nell'ambito di Puliamo il Mondo. Anche i sommozzatori, assieme ad un gruppo di volontari della società di salvamento, hanno dunque voluto mandare un messaggio forte e chiaro su come certi nostri comportamenti siano non solo sbagliati, ma addirittura criminali, visto che gettare un pneumatico ed altri rifiuti ingombranti nel mare significa portare inquinamento e non solo per una stagione, ma per anni. Dai sommozzatori un'importante testimonianza di amore per l'ambiente. È già la seconda volta che partecipiamo a quest'evento. L'abbiamo già fatto l'anno scorso a Numana insieme a alcuni di questi ragazzi che stanno qui con noi. La cosa ci è piaciuta sia a noi per l'impegno, insomma, le cose che si dimostrano in acqua, diciamo, anche per l'ambiente, soprattutto per l'ambiente, per sensibilizzare un po' la gente. Quest'anno ci è stata riproposta dal comune di Montemarciano in collaborazione e abbiamo partecipato volentieri. I ragazzini hanno comunque partecipato all'iniziativa con grande entusiasmo, pronti, ci hanno detto, a sgridare quanti sulla spiaggia o in un altro luogo lascino rifiuti per strada, visto la loro spontaneità e sincerità. C'è da crederci.